I don't wanna see you cry Pet shop, toilettatura, prodotti per la zootecnia, farmaci veterinari Tutto questo è Grifovet SRL, azienda fondata dai collegi Lanfaloni nel 1989 e ad oggi punto di riferimento per la distribuzione di prodotti zootecnici e veterinari nel centro Italia Dalla sua sede a Ponte San Giovanni di Perugia, Grifovet commercializza Per quanto riguarda la zootecnia i prodotti principali sono integratori, sali minerali, vitamine, sali minerali in blocchi disinfettanti, igienizzanti, rete, spago per rotopresse e teli per protezione di paia e foraggi Abbiamo un'ampia farmacia veterinaria al suo interno, sono più di 30.000 articoli oltre 1.000 articoli per quanto riguarda il farmaco veterinario una farmacia sempre aggiornata con continuo aggiornamento con i prodotti che le case farmaceutiche mettono a disposizione e semi per la fecondazione artificiale diciamo che in centro Italia abbiamo diverse aziende da noi commercializzate come la Novagen per i semi per la fecondazione artificiale la Farmix come integrazione siamo distributori e unici concessionari in centro Italia di queste aziende Punti di forza della Grifovet dunque, la farmacia veterinaria ma anche il pet shop con oltre 20.000 articoli per la cura, la pulizia, il gioco e l'alimentazione degli animali domestici con le migliori marche Sta arrivando anche la dieta BARF, carne congelata già pronta solo da scongelare e da dare al cane o al gatto carne già avvitaminizzata con all'interno verdure tanti magari si recano al proprio macellaio per prendere la carne ma non sapendo che il prodotto non è corretto da dare all'animale in quel modo come si trova va aggiunto delle vitamine, dei sali minerali questo prodotto è già pronto solo da scongelare Grande attenzione all'interno di Grifovet dunque agli amici a quattro zampe nell'area tolettatura anche a quelli meno fortunati con articoli quali carrellini e tutorial ortopedici realizzabili e modificabili su richiesta e per scoprire in dettaglio tutti i prodotti e servizi offerti da Grifovet si può visitare il sito www.grifovet.it